Gasdotto umorale di Dimitri Ruceri Buon anno poetico a tutti Un latrato mi spacca le orecchie Nel letto non dormo Il ragno si frigge sul neon intermittente La ventola sgrana l'odiato rumore canino Pronto alla combustione del mio gasdotto umorale 1. Scaglierei il televisore sugli scafisti, terroristi e pedofili armati Assoldati dall'unità cinofila del Ministero di Grazia e Giustizia della CIA 2. Inietterei il tubo cattodico nell'ombelico politico di inutili bambini africani dal cranio enorme E li farei partecipare al grande fratello 3. Sparerei in fronte ai giudici dei talk show Gridando con feci animali raccolti a terra L'inesistenza del regno dei cieli E la repressione fallita delle escort in gravidanza 4. Il mio non è un paranoico fastidio uditivo Ma una crociata religiosa contro i cani depressi Che gioirebbero nel vedere sulla sedia elettrica Un padrone che non abbaia più Un padrone che non abbaia più Un padrone che non abbaia più